Sono stanco della materia. Questa gabbia non mi permette di volare, occupando gli spazi ed il moto, invadendo l'aria e lo spirito. Sono stanco della materia e continuo a dominare questa carne lacerata dagli abusi e dagli eccessi. Il mio forte cuore batte e seppur mai riuscirà a trovare un compromesso col dolore, le sue larghe tinte scorgeranno le luci di un palco solitario, al rifugio dagli applausi e dalle voci. Che diventi cieca questa materia, finalmente libera dai costrutti artificiosi del misero intelletto umano. Tanto detesto questa razza e le sue azioni, tanto profondamente la amo e le sue emozioni. Non mi fai paura. Neanche tu. Avanti, dimostralo. Con piacere. Un forte diluvio tagliò l'aria pungendo gli uomini e i loro peccati. Il sole perse la forza delle sue braccia. La luna diventò rosso sangue scuro, le stelle caddero tra le nuvole ardenti. L'immagine e la somiglianza s'inaridirono, destando i relitti della coscienza. Non cadete addosso a noi, che non ci vede il Signore sul trono di questo povero ingenuo mondo. Tu sei pazzo, dovresti farti curare. Non mi serve la terapia. Curatemi con i sogni di un bambino che ancora non conosce e non capisce il merdaio che è questo mondo, un porcaio fatto di malati e insani. Prego. Una goccia d'acqua da sola è piccola e debole, ma le gocce unite assieme rivelano la forza travolgente delle onde e l'immensità degli oceani. Una stella da sola è piccola e debole, ma le stelle unite assieme rivelano le abbaglianti geometrie delle costellazioni e l'infinito aere delle galassie. Noi da soli siamo piccoli e deboli, ma rivelando la forza indistruttibile dei nostri cuori, riusciremo a governare il futuro senza mai smarrire quelle indelebili parole dell'amore, della fede e della speranza. Bravo! Chapeau, mon ami! Encantado! Io sono il fuoco che accende le micce e che si espande nell'ardore infinito dell'amore. Ad un soffio di vento mi spengo, perché forte è il gelo dell'aria quando combatto e resisto per non morire. Io son troppo piccolo qui. Poi magicamente mi riaccendo, come un'alchimia d'antiche profezie che risveglia memorie lontane e sentori vibranti di quel gesto
trasmesso perciò possibile, che risiede in fondo all'immensa potenza e forza dei nostri cuori, della nostra anima, della nostra volontà. Sdegno. È tutto inutile. È un sistema chiuso, una gabbia. Dove vai? Vieni su. Sono io che ti rappresento qui. Rappresentanza e rappresentazione. La vita non si è mai arresa all'inorganicità. La natura ci spinge a risorgere contemplando la bellezza, per poter testimoniare così la vita eterna, perché noi siamo soltanto amore infinito. Va bene, va bene. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Eccoci purificati. Inquieta speme e solingo silenzio, vo mirando a lasciar vestigio nell'eterno naufragio di questa piccola vita. Smarrito nell'oblio della coscienza, digrignando sui ceffi della convivenza, m'abbandono al sublime sogno che desta ai fiacchi respiri. Esiste l'amore, poi soltanto il nulla, il vuoto dell'assenza, il buio della materia. Ma esiste l'amore, l'eterna missione del verso e del senso, che gli anni perduti attende vagando. E ancora amore, nel tormento della fede, nella tragedia contemporanea, nelle imperfette gerarchie naturali. È sempre infinitamente amore, ciò che dimena questo assordante gemito della specie.